Paolo et Lisa d'avoir initié cette série de séminaires. Et bien sûr, je vous Buongiorno a remercie. tutti, ringrazio Paolo e Lisa di aver iniziato questi incontri. Et je remercie Ornella pour la traduction aussi. Grazie. Voilà, donc pour démarrer, je vais peut-être me présenter parce que parmi vous, peut-être tout le monde ne connaît pas forcément mon parcours. Per cominciare vorrei presentarmi perché non tutti conoscono il mio percorso. Donc, je m'appelle Nathalie Barat. Mi chiamo Nathalie Barat. Et je suis ostéopathe de formation. Sono di formazione un osteopata. Donc, j'ai démarré, avant de faire de l'ostéopathie, j'ai fait des études scientifiques. E prima di fare osteopatia ho fatto degli studi scientifici. Ensuite, j'ai bifurqué dans l'étude des sciences humaines. Poi mi sono laureata negli studi delle scienze umane. Je travaillais sur la perception de l'espace. Ho lavorato sulla percezione dello spazio. Et ensuite, donc, j'ai parallèlement fait des études d'ostéopathie traditionnelle. E parallelamente ho fatto studi di osteopatia tradizionale. Et d'ostéopathie biodynamique. E di osteopatia biodinamica. Donc, j'ai commencé par une première école de biodynamie. Ho iniziato una prima scuola di biodinamica. Et j'ai fait plusieurs études de biodynamie. E ho fatto più studi di biodinamica. Donc, j'ai commencé par faire des études avec René Brien et Françoise Desrosiers. Ho cominciato con René Briand e François Desrosiers. Ensuite, donc, j'ai étudié avec Jean Gelus. Poi ho lavorato e studiato con Jean Gelus. Je suis aussi allée voir Viola Freeman. Ho anche visto Viola Freeman. Christopher et Marie Muller, qui sont des Américains. E Christopher e Marie Moulin, che sono americani. J'ai travaillé aussi sur d'autres thèmes d'ostéopathie qui ne sont pas forcément biodynamiques. E ho anche studiato dei temi di osteopatia che non sono biodinamici. J'ai aussi étudié avec Bernard Darayan. E ho anche studiato con Bernard Darayan. Qui a beaucoup travaillé sur la conscience. Che ha lavorato molto sulla consapevolezza. Qui a établi une façon propre à lui de pratiquer la biodynamie. E ha stabilito un suo modo proprio di praticare la biodinamica. Très inspiré de la physique quantique. Molto ispirato dalla fisica quantica. Comme Nicolas Andol aussi, avec qui j'ai travaillé. Come Nicolas Andol. Andol, con cui ho lavorato molto. Qui a aussi beaucoup travaillé sur la physique quantique. Che anche lui ha lavorato molto con la fisica quantica. Alors, en fait, si j'ai proposé ce sujet du stillness, ho proposto questo soggetto della stillness, c'est parce que lorsque j'ai fait mes études, perché quando ho fatto i miei studi et que j'étais en présence de grands ostéopathes comme par exemple Viola Freeman e quando ero in presenza di questi grandi osteopati come Viola Freeman e François Desrosiers, les autres aussi, hein. Mais je me rendais bien compte qu'il se passait quelque chose. Mi sono resa conto che è successo qualcosa. Qu'il se passait quelque chose dans l'instant, dans la pièce. È successo qualcosa nel momento, nella stanza. Quelque chose comme si l'atmosphère de la pièce se transformait. Qualche cosa come se l'atmosfera della stanza si trasformasse. Mais aucun enseignement ne parlait de cet état de changement. E nessun insegnamento ha mai parlato di questo stato di cambiamento. Et je sentais bien qu'il était en train de se passer quelque chose, mais je n'arrivais pas à définir exactement ce qui pouvait se passer. E sentivo bene che stava succedendo qualcosa, ma non sono arrivata, non arrivavo a stabilire veramente che cosa fosse, che cosa stesse succedendo.
Et quand cette atmosphère en présence se modifiait, j'étais capable de sentir à l'intérieur de moi-même ce qui était en train de se passer entre le patient et l'ostéopathe qui était en train de travailler. Et quando questa atmosfera, excuse-moi Nathalie, j'ai perdu un Quand cette mot, atmosphère était en train de se transformer, stava trasformandosi, je pouvais percevoir à l'intérieur de moi-même potevo percepire all'interno di me stessa ce qui quello se che passait stava sur la table. succedendo sul lettino col paziente. Je pouvais percevoir ce mouvement. Potevo percepire i suoi movimenti. Et c'est vrai que la biodynamie m'a permis de me conforter dans cette perception et dans cette sensation. È vero che la biodinamica mi ha aiutato in questa percezione che avevo. Et là, ce qui s'est posé à moi à ce moment-là, c'était comment reproduire cet état. E la domanda era come riprodurre questo stato. Comment faire pour qu'il y ait ce changement d'atmosphère pour travailler dans le Come soin. fare affinché ci fosse questa atmosfera per lavorare. Alors, comme j'ai un esprit de recherche, E siccome ho uno spirito di ricerca, donc je suis allée étudier avec vraiment différentes personnes sono andata a studiare con molte diverse persone pour percevoir et ressentir ce qui se passait. per percepire e sentire quello che stava succedendo ogni volta. Et donc c'est pour ça que j'ai voulu parler en fait de ce thème, Ed è per questo che ho voluto parlare di questo tema, parce que c'est un concept de biodynamie perché è un concetto di biodinamica qui est vraiment une force motrice dans notre travail. che è veramente una forza motrice nel nostro lavoro. Donc, en fait, lorsque l'on va essayer de mettre des mots sur des sensations, sur des perceptions, In effetti, quando cerchiamo di mettere delle parole sulle sensazioni, sulle percezioni, il y a quelque chose en nous qui va se diviser, qui va se séparer. c'è qualcosa in noi che si separa. Parce que les mots vont créer quelque chose d'un peu flou. Perché le parole creano qualcosa di morbido e anche Mystérieux. Scusa, Mystérieux. misterioso. Et parce qu'il y a l'interprétation du mot. Perché c'è l'interpretazione delle parole. Et si un mot désigne un objet, E se una parola designa un oggetto, la sonorité, le son du mot désigne un ressenti. il suono della parola designa un qualcosa che si sente, una sensazione. Donc, lorsque l'on va écrire quelque chose, Quando scriviamo qualcosa, on va être dans une création. siamo in una creazione. On va orienter notre discours. Orientiamo il nostro discorso. Alors que lorsque l'on va parler à l'oral, Mentre quando parliamo oralmente, cela reste flou, ambigu. questo resta ambiguo, sfumato. Tout ça pour laisser la place à l'imaginaire et à l'interprétation. Tutto questo per lasciare il posto all'immaginario e all'interpretazione. Mais aussi à l'émotion et à la vibration. Ma anche all'emozione e alla vibrazione. Ce qui va remplir notre monde mental, Quello che riempie il nostro mondo mentale ce n'est pas la réalité, non è la realtà, c'est la représentation de la réalité que l'on va avoir. è la rappresentazione della realtà che abbiamo, che avremo. Donc, dans un courrier à son fils, Rolling Baker In una lettera a suo figlio, Rolling Becker, écrit que parler
du silence et du stillness n'est pas une chose facile. Scriveva che parlare del stillness non è una cosa facile. Donc, ce qui est important, c'est de l'accepter, Quello che è importante è di accettarla, de l'accueillir, accoglierla, sans trop connaître les mécanismes. senza troppo conoscere il meccanismo. De toute façon, quels que soient les mots employés, In ogni caso, qualsiasi siano le parole impiegate, nous voyons bien que cliniquement, vediamo bene che clinicamente ça fonctionne. funziona. Donc, il doit bien exister un moyen de faire apparaître cet état de tranquillité. Quindi ci deve essere un modo, un mezzo per far apparire questo stato di tranquillità. Je vais un peu plus lentement parce qu'ils m'ont demandé d'aller plus lentement. Donc, utiliser le stillness. Excusez-moi Nathalie, Oui. Ornella, chiedono di alzare un pochino il tono di voce. Per me? Sì, o avvicinarti al microfono, per favore. Ok. Grazie. Excusez-moi. Donc, utiliser le stillness. Utilizzare la stillness c'est aussi une façon d'être. È anche un modo di essere. Et d'utiliser cet espace de tranquillité dans le traitement. E di utilizzare questo spazio di tranquillità nel trattamento. C'est pour ça que je préfère garder le mot en anglais. Ed è per questo che preferisco mantenere la parola in inglese. Garder le mot stillness. Mantenere la parola stillness. Par rapport à la sonorité du mot. In relazione alla sonorità della parola. Donc bien sûr, le stillness, c'était la clé que Sutherland essayait de nous donner à la fin de son enseignement. La stillness è stata la chiave che Sutherland ha cercato di dare alla fine della sua carriera. Alors bien sûr, avec la période que nous venons de vivre, e naturalmente in questo periodo che stiamo vivendo, le temps s'est ralenti. Il tempo si è rallentato. Il y a eu un changement de rythme. C'è stato un cambiamento di ritmo. Planétaire, mais aussi à l'intérieur de nous-mêmes. All'esterno, ma anche all'interno di noi stessi. Le fait de nous équilibrer à l'intérieur Il fatto di equilibrarci all'interno va aider le système immunitaire. aiuta il sistema immunitario. Ce système immunitaire, il est aussi dépendant du système nerveux autonome. Il sistema immunitario è dipendente anche dal sistema nervoso autonomo. Qui lui-même dépend de nos émotions. E anche lui dipende dalle nostre emozioni. Donc, bien sûr, les émotions comme la colère, la peur. Naturalmente le emozioni come la collera e la paura vont entraîner une réponse inducono una risposta de survie au niveau de notre organisme. Di sopravvivenza a livello del nostro organismo. Et ça va déséquilibrer notre système nerveux autonome. E questo disequilibra il nostro sistema nervoso autonomo. Bien sûr, la méditation aide à réguler les émotions. Naturalmente la meditazione aiuta a regolare le emozioni. C'est-à-dire que être dans le silence Questo vuol dire che essere nel silenzio permet d'être plus calme, permette di essere più calmi, plus libre più liberi et plus fort.
e più forti. Donc là, le monde s'est retrouvé à l'arrêt. E in questi momenti il mondo si è trovato al chiuso, fermi, in casa. On est sorti de notre territoire familier. Siamo usciti dal nostro territorio familiare. Donc il y a une idée de changement. E quindi c'è un'idea di cambiamento, D'être plus grand que son corps, di essere più grandi del nostro corpo, plus grand que son environnement, più grandi di quello che ci circonda, comme une conscience plus grande. come una coscienza più grande. Ça, c'est aussi en relation avec l'autorégulation. E questo è anche in relazione con l'autoregolazione. Donc, bien sûr, tous les problèmes que nous avons eus avec cette crise, E naturalmente tutti i problemi che abbiamo avuto durante questa crisi, ou affectés par la maladie de proches ou le décès de proches, o ci ha colpito per una ferita, una malattia dei nostri parenti più vicini o amici vicini, donc nous met dans un état de survie. questo mette in uno stato di sopravvivenza, di sopravvivenza. Et cela intensifie tous nos sens. E questo intensifica tutti i nostri sensi. On devient plus matériel. Diventiamo più materiali On se retrouve piégé plus dans la matière. e ci troviamo più nella materia. On s'enferme dans la réalité matérielle. Ci fermiamo alla realtà materiale. Donc, se calmer, Calmarsi, chercher donc l'immobilité à l'intérieur de nous, cercare l'immobilità all'interno di noi, va lever le voile e toglierà il velo entre la réalité matérielle tra la realtà materiale et le monde de l'invisible. e il mondo invisibile. Donc en fait, nous sommes des êtres incarnés dans la matière, E in effetti noi siamo degli esseri incarnati nella materia, mais il y a une partie de nous dont nous ne sommes pas conscients. e c'è una parte di noi di cui non siamo consapevoli. Une partie de nous beaucoup plus grande. Una parte di noi che è molto più grande. Donc, quand on va se ralentir, Quando rallentiamo, le cerveau ralentit, il nostro cervello rallenta, la fréquence des ondes cérébrales va être différente. la frequenza delle onde cerebrali sarà diversa Et on pourra mieux suivre les informations sans les analyser. e potremo seguire meglio le informazioni senza analizzarle. C'est-à-dire que quand le cerveau ralentit, Questo vuol dire che quando il cervello rallenta, le monde intérieur devient plus réel. il mondo interiore diventa più reale. Le corps se sent en sécurité. Il corpo si sente in sicurezza. Le cortex et le néocortex se mettent au repos. La corteccia e la neocorteccia si mettono a riposo Et les informations vont passer à travers les fréquences. e delle informazioni passano attraverso le frequenze. Donc, nous savons que le système nerveux autonome contrôle toutes les cellules. Noi sappiamo che il sistema nervoso autonomo controlla tutte le cellule. Donc,
il y a quelque chose qui n'est pas local, il y a quelque chose qui est global. Quindi c'è qualcosa che non è locale, è un qualcosa di globale. À l'intérieur de notre corps, on va trouver l'immobilité. All'interno del nostro corpo troviamo l'immobilità Et on va avoir donc une relation particulière. e avremo una relazione particolare En fait, on va devenir passager. e in effetti diventiamo passeggeri. Donc, notre conscience va descendre au niveau du champ électromagnétique du cœur. La nostra consapevolezza scenderà a livello dei campi elettromagnetici del cuore. C'est-à-dire que je ne suis plus observateur, Vuol dire che non sono più osservatore, je vibre en harmonie. ma vibro in armonia. Je suis. Io sono. Donc, pour accroître la qualité de notre travail, Per accrescere la qualità del nostro lavoro, on va augmenter notre réceptivité en se mettant au calme. aumentiamo la nostra... excusez-moi, mais j'ai des bruits que je ne comprends pas. Pour accroître Notre réceptivité à la transmission, nostra ricettività aux choses que l'on peut transmettre. alle cose che possono trasmettersi. Donc la transmission, elle va se faire dans le silence. La trasmissione si fa nel silenzio, avviene nel silenzio. Donc c'est bien au-delà de nos pensées, È ben al di là dei nostri pensieri, de nos connaissances. delle nostre conoscenze. La synchronisation, elle se fait à l'intérieur du corps. La sincronizzazione avviene all'interno del corpo. Et vous allez percevoir E la percepirete, la qualité de l'immobilité intérieure la percepirete la qualità della tranquillità interna à l'intérieur de votre corps all'interno del vostro corpo et dans l'atmosphère de la pièce. e nell'atmosfera della stanza. Vous devez simplement être avec ce qui est. Dovrete semplicemente essere con quello che c'è. Donc en fait, lorsque l'on travaille avec ce stillness, In effetti, quando lavoriamo con questa stillness, avec donc cette conscience particulière, con questa consapevolezza particolare, on travaille avec le champ électromagnétique du cœur. lavoriamo con i campi elettromagnetici del cuore. Donc en fait, le stillness, c'est une expérience directe. In effetti la stillness è un'esperienza diretta. Et quelque part, c'est le stillness qui va être la force motrice du travail en biodynamie. E in qualche modo è la stillness che sarà la forza motrice del lavoro in biodinamica. Donc ça, c'est un principe très important. E questo è un principio molto importante. C'est-à-dire qu'il ne s'agit pas d'appliquer des techniques E vuol dire che non si tratta di applicare delle tecniche avec une volonté et une force venant de l'extérieur, con una volontà e una forza che viene dall'esterno, mais que la force motrice de synchronisation, elle va venir de ce stillness. ma la forza motrice di questa sincronizzazione arriva dalla stillness.
C'est-à-dire que votre habilité va être de vous laisser guider. Che vuol dire che la vostra abilità sarà quella di lasciarvi guidare. Ce n'est pas vous qui prenez les décisions. Non siete voi che prendete le decisioni. Donc, bien sûr, au niveau de l'espace qui nous entoure, et qui est aussi à l'intérieur de nous, E naturalmente nello spazio che abbiamo intorno e che è anche dentro di noi il y a un mouvement d'immobilité. c'è un momento di immobilità. Un mouvement o un moment? Les deux, Ho chiesto un movimento o un momento. Mi ha risposto tutte e due. puisqu'il n'y a plus de temps, il n'y a plus d'espace. Perché non c'è più tempo e non c'è più spazio. C'est comme si le centre était partout. È come se il centro fosse dappertutto. Donc, bien sûr, par rapport à notre pratique, nous avons une expérience clinique de ce stillness. E naturalmente nella nostra pratica abbiamo un'esperienza clinica della stillness. Mais on ne peut pas le palper avec nos mains ou avec nos techniques. Ma non possiamo palparla con le nostre mani o con delle tecniche. On peut seulement en être conscient. Possiamo solo esserne consapevoli. Dans le vide, Nel vuoto, dans le champ unifié de l'univers, nel campo unificato dell'universo, en fait, c'est une expérience sensorielle qui n'utilise pas les sens. in effetti è un'esperienza sensoriale che non utilizza i sensi. Donc, ce que l'on va ressentir, Quindi quello che sentiamo ça ne va pas être palpable dans nos mains. non è palpabile con le mani, On ne pourra voir que les effets de ce stillness. noi potremo solo vedere gli effetti di questa stillness, Puisque la physiologie corporelle perché la fisiologia corporea sera donc en relation avec ce stillness. sarà in relazione con questa stillness. Donc, bien sûr, lorsque je vais prendre contact avec un patient, Naturalmente, quando prendo contatto con un ricevente, con un paziente, je prends conscience que la force motrice, c'est le stillness. ho la consapevolezza che la forza motrice è la stillness. Et mes mains peuvent ressentir des mouvements, des glissements physiologiques dans le corps. E le mie mani possono sentire dei movimenti e degli scivolamenti fisiologici Qui sont une réponse à ce stillness. nel corpo del ricevente, che sono una risposta a questa stillness. En fait, ce stillness, c'est une entité vivante. In effetti, questa stillness è un'entità vivente Qui va établir des échanges. e stabilisce degli scambi. Donc, bien sûr, lorsque je suis conscient de ce stillness, E quando sono consapevole di questa stillness, la physiologie interne du patient la fisiologia interna del ricevente se manifeste. si manifesta. Et grâce à mes connaissances E grazie alle mie conoscenze de l'anatomie, de la physiologie dell'anatomia e della fisiologia, et du fonctionnement du corps, del funzionamento del corpo, je vais sentir cette fonction qui se met en place. io sento
questa funzione che inizia, che comincia. En même temps que la force motrice du stillness va libérer l'action. Nello stesso tempo in cui la forza motrice della stillness libera questa azione. Donc, dans un processus de traitement biodynamique, In un processo di trattamento biodinamico, je comprends et je ressens l'échange io capisco e sento gli scambi rythmique ritmici à l'intérieur du stillness. all'interno della stillness. En fait, c'est un auto-traitement. In effetti è un autotrattamento. Donc, bien sûr, avec le stillness, Naturalmente questa stillness, notre conscience pourra percevoir le centrage excusez-moi, une connexion que ça fonctionne pas trop bien. on pourra percevoir le centrage, Potremmo percepire di essere centrati. On sera conscient de ce calme et de cette tranquillité à l'intérieur. Saremo consapevoli di questa calma e di questa tranquillità all'interno. On pourra percevoir l'échange qui se met en place entre la personne et l'univers. E potremo percepire gli scambi che succedono tra la persona e l'universo. En fait, il y a un échange entre la santé et le stillness. E in effetti c'è uno scambio tra la salute e la stillness. Il y a un flux et un reflux. C'è un flusso e un reflusso. Donc, l'organisation générale de la physiologie du corps L'organizzazione generale della fisiologia del corpo, grâce à la force motrice du stillness, grazie alla forza motrice della stillness, va créer un schéma de changement, d'ajustement. creerà un schema di aggiustamento. Donc, c'est vrai que la vie va se manifester par un mouvement. È vero che la vita si manifesta attraverso un movimento. Mais la puissance de la vie Ma la potenza della vita se trouve dans l'immobilité. si trova nell'immobilità. Et la nature de cette puissance, c'est le stillness. E la natura di questa potenza è la stillness. Donc, c'est Rollin Becker qui disait que la santé, È Rollin Becker che ha detto che la salute c'est retourner à une liberté entière è ritornare a una libertà intera entre la physiologie du corps tra la fisiologia del corpo et le stillness. e la stillness. Donc, c'est-à-dire trouver un chemin pour rétablir cette connexion. E vuol dire ritrovare un cammino per ristabilire questa connessione. Donc, bien sûr, ce stillness, c'est un concept d'immobilité. Questa stillness è un concetto di immobilità. C'est aussi relié à un état d'être spirituel. È anche collegata a uno stato di essere spirituale. Alors, lorsque vous allez rester un moment dans le silence,
Quando voi restate in silenzio, vous pouvez commencer à éprouver à l'intérieur de vous cominciate a provare all'interno di voi une vaste et infinie obscurité. una vasta Et infinie obscurité. e infinita oscurità. Dans cette obscurité, In questa oscurità tout va devenir plus calme et plus profond. la connessione sottile, tu è divenuto Tout calmo, devient plus calme et plus profond. tutto diventa più calmo e più profondo. Donc il n'y a plus de repères. Non ci sono più punti di repere, di riferimento. En fait, vous devenez unifié. In effetti voi diventate unificati. Donc toutes ces pratiques de biodynamie Tutte queste pratiche di biodinamica que vous faites avec vos patients, voi fate con i vostri riceventi, c'est votre propre pratique et votre propre immobilité intérieure è la vostra propria pratica, è la vostra propria immobilità interna qui va vous aider, che vi aiuterà qui sera une porte d'accès e sarà una porta di accesso pour reconnecter votre patient à sa propre immobilité. dove voi riconnetterete il vostro ricevente alla sua propria immobilità. Donc ce ressenti du corps Questa sensazione, questo sentire il corpo est une fonction de notre état naturel è una funzione del nostro stato naturale, en harmonie avec la sagesse de notre corps, in armonia con la saggezza del nostro corpo, de la nature, della natura et de l'univers. e dell'universo. Donc lorsque je suis à l'immobilité, Quando sono all'immobilità, je peux percevoir un flux, posso percepire conscient un flusso conscient, liquide, no, je te sens pas. liquide, Non, mais avant de liquide. Je peux dire conscient quelque chose. Coscienza liquida et protoplasmique e protoplasmica. Donc il va respirer à travers le corps Respirerà attraverso il corpo avec un flux et un reflux comme les vagues de l'océan. con un flusso e un reflusso come le onde dell'oceano. Donc dans le neutre, Nel neutrale, les fréquences du praticien le frequenze del praticante et du patient s'harmonisent. e del ricevente si armonizzano Elles se mettent en résonance. e si mettono in risonanza. Il n'y a plus d'individualité. Non c'è più individualità. Il y a une seule fréquence commune. C'è una sola frequenza comune. Il y a une onde qui va apparaître et venir de l'horizon Ci sarà un'onda che appare e arriva dall'orizzonte et qui va tout traverser. e che attraverserà tutto.
C'est une condition universelle. Questa è una condizione universale. Et c'est une expansion de conscience. È un'espansione della consapevolezza. Donc, à ce moment-là, dans le stillness, E in quel momento, nella stillness, le patient, l'opérateur il ricevente e l'operatore et la matrice de l'univers sont en harmonie. e la matrice dell'universo sono in armonia. Donc, le fulcrum de l'immobilité dynamique Il fulcro dell'immobilità dinamica que Rollin Becker a décrit, che Rollin Becker ha descritto c'est une qualité de présence du praticien. è una qualità della presenza del praticante Lorsqu'il est en résonance avec la matrice de l'univers. quando è in risonanza con la matrice dell'universo. Donc, cet espace qui nous entoure et dont nous sommes imprégnés. In questo spazio che ci circonda e di cui noi siamo impregnati. Que la matrice de notre tissu conjonctif Perché la matrice del nostro tessuto connettivo n'est rien d'autre que de la matrice de l'univers densifié. non è altro che la matrice dell'universo densificata, Incarné. incarnata. Donc, dans cette matrice universelle, In questa matrice universale, la qualité de la présence du praticien la qualità della presenza del praticante peut se sentir aspiré dans le vide de la création. può sentirsi aspirato dal vuoto della creazione. Le vide dans lequel sera concentrée la lumière. Il vuoto nel quale sarà concentrata la luce. C'est la lumière liquide. E questa è la luce liquida. Cette lumière liquide est une conscience universelle. Questa luce liquida è una coscienza universale, una consapevolezza universale. Alors, on va faire un exercice. Adesso facciamo un esercizio. Un chemin d'accès à ce stillness. Un cammino per accedere a questa stillness. Vous allez vous installer confortablement. Quindi sedetevi, mettetevi comodi. Vous allez vous laisser porter par une nouvelle expérience. E lasciatevi portare da una nuova esperienza. Donc, vous pouvez fermer les yeux. Potete anche chiudere gli occhi. Vous allez vous poser et vous reposer. Vi posate e vi riposate. Donc, vous prendrez conscience de votre respiration pulmonaire. Prenderete consapevolezza della vostra respirazione polmonare. Sans la modifier. Senza modificarla. Donc, lorsque j'inspire, Quindi quando inspiro, cela crée de l'espace en moi. questo creerà dello spazio
in noi. Donc, lorsque j'inspire, E je me remplis, quando si espira, je me remplis du centre vers la périphérie. mi riempo dal centro verso la periferia. Et lorsque j'expire, c'est le retour de la périphérie vers le centre. Quando espiro, ritorno dalla periferia verso il centro. J'ouvre mon cœur. Apro il cuore. Et je peux inspirer et expirer à partir de mon cœur. E posso inspirare ed espirare a partire dal mio cuore. Cela va permettre à Questo, une sorte de joie de naître à l'intérieur de moi. e questo permetterà a una specie di gioia di nascere dentro di me, Comme un sourire intérieur. come un sorriso interiore. Et au fur et à mesure que je respire, E mano a mano che io respiro, cela crée de l'espace. questo crea dello spazio À l'intérieur de moi. all'interno di me. Et au fur et à mesure que je prends de plus en plus d'espace, E più prendo spazio, je goûte au calme, à la joie, à la sérénité. la calma, la serenità, Je vais devenir de plus en plus grand. e divento sempre più grande. Je ne perçois plus la limite entre mon corps physique et mon environnement. E non sento più il limite tra il mio corpo fisico e quello che mi circonda. Il y a comme un point d'équilibre entre la pression de l'air et les fluides qui sont dans mon corps. C'è un punto di equilibrio tra la pressione dell'aria e i fluidi che sono nel mio corpo. Il y a seulement une forme. C'è solo una forma. Et je continue d'inspirer dans mon cœur. E continuo a ispirare, a respirare nel mio cuore, Qui s'expanse au-delà de mon corps physique. che si espande al di là del mio corpo fisico. Il y a cet espace qui se crée autour de moi. E c'è questo spazio che si crea intorno a me, Plus grand, più grande, plus libre, più libero, où tout vibre à l'unisson. dove tutto vibra all'unisono. Il y a une nouvelle cohérence. C'è una nuova coerenza. Et je respire dans cet espace. Respiro in questo spazio.
Je deviens cet espace. E divento questo spazio. Et cette forme respire. Questa forma respira. Et je sens d'où vient cette respiration. E sento da dove viene questa respirazione. Cet océan qui respire. Questo oceano respira. Je reconnais la présence de la longue marée. E riconosco la presenza della marea lunga. Il y a de la puissance. C'è della potenza. Et cette forme qui respire, elle change, elle grandit. E questa forma che respira cambia e diventa più grande. Je deviens plus grand que mon corps. Io stessa divento più grande del mio corpo. Dans ce nouvel espace. In questo spazio nuovo. Et je me laisse être dans cet espace de silence. Mi lascio essere in questo spazio di silenzio. Dans cet espace de conscience. Uno spazio di consapevolezza. Un espace qui relie tout. Uno spazio che collega tutto. Comme une matrice. Come una matrice. Un espace où tout est possible. Uno spazio dove tutto è possibile. On s'abandonne dans le silence. Ci abbandoniamo nel silenzio. On devient cet espace. Diventiamo questo spazio. Et ma propre volonté disparaît. E la nostra propria volontà sparisce. Et je m'en remets à quelque chose de plus grand que moi. E quindi ci rimettiamo a qualcosa di più grande rispetto a noi. Je passe de la séparation à l'unité. Si passa dalla separazione all'unità, De l'apparence à la vérité. dall'apparenza alla realtà, De l'illusion à la réalité. dall'illusione alla realtà. Je fais un avec tout. Io faccio uno con tutto, con il tutto, Avec le corps, mais aussi avec la nature, con il corpo, ma anche con la natura, la mer, il mare, les étoiles. le stelle. C'est la maison sous l'océan. È la casa sotto l'oceano. Je ressens ma propre santé. E si sente la nostra propria salute. Je ressens sa présence. Si sente la sua presenza. Il peut y avoir des ajustements. Ci possono essere degli aggiustamenti.
tout devient transparent. e tutto diventa trasparente. Je suis une goutte dans l'océan. Sono una goccia nell'oceano Et je suis l'océan dans la goutte. e sono l'oceano nella goccia. Et je perçois cette nouvelle sensation d'entièreté. E percepisco questa nuova sensazione di interezza, d'harmonie, di armonia, d'équilibre, di equilibrio, de joie. di gioia. Il y a de la cohérence. C'è della coerenza. De l'autorégulation, Dell'autoregolazione, de l'homéostasie. dell'omeostasi. Je peux percevoir que quelque chose a changé. E posso percepire che qualcosa è cambiato. Vous allez faire 3 inspires et expires profonds. Potete fare 3 inspiri ed espirazioni profonde. Vous allez reprendre conscience avec la leçon d'aujourd'hui. E potete riprendere consapevolezza della lezione di oggi. Donc là, on vient d'expérimenter une façon de se mettre à l'immobilité E qui abbiamo sperimentato un modo per mettersi all'immobilità et pour percevoir et utiliser cette force motrice du stillness. e per percepire e utilizzare queste forze motrici della stillness. Et ce que nous venons de faire est quelque chose que vous pouvez utiliser en auto-traitement. Quello che abbiamo fatto, voi potete utilizzarlo come un autotrattamento. Cela paraît simple, E sembra semplice, mais cela aura une action globale très importante. ma tutto questo avrà un'azione globale molto importante Et beaucoup plus puissante e molto più potente que les techniques qu'on pourrait che delle tecniche che potremo fare. Donc, si vous voulez maintenir votre système immunitaire performant, Se volete mantenere in forma il vostro sistema immunitario, il suffit de faire ce type d'exercice. è sufficiente fare questo tipo di esercizio.
Cela est beaucoup plus puissant e questo è molto più potente que des techniques précises sur le troisième ventricule ou sur le thymus. e delle tecniche precise sul terzo ventricolo, per esempio. La force principale va venir vraiment de cet état d'immobilité. E la forza principale arriva davvero da questo stato di immobilità. Et après, de toute façon, c'est pas vous qui travaillez, c'est le système. In ogni caso non siete voi che lavorate, è il sistema. Donc, dans ce silence dynamique, In questo silenzio dinamico nous sommes tous reliés. siamo tutti collegati, Nous sommes une seule conscience. siamo una sola coscienza Et nous sommes guéris sans processus de temps ni d'espace. e siamo guariti senza processo di tempo, senza processi di tempo né di spazio. Et à chaque instant va se créer une nouvelle matrice vivante. E a ogni istante si crea una nuova matrice vivente. Nos cellules sont en permanence en train de se renouveler. Le nostre cellule si rinnovano in permanenza. Toutes les cellules de notre corps se renouvellent en permanence. Tutte le cellule del nostro corpo si rinnovano in permanenza. Donc, en tant qu'opérateur, je dois seulement me laisser guider. E come operatore io devo solo lasciarmi guidare Je ne prends pas de décision. e non prendo decisioni. Bien sûr, en fonction des enseignements de la biodynamie, Naturalmente, in funzione degli insegnamenti della biodinamica, il y a des concepts, ci sono dei concetti, il y a aussi des principes. ci sono dei principi. Tout l'apprentissage va se faire aussi pour des raisons pédagogiques. E tutto l'apprendimento si fa anche con delle cose pedagogiche. Mais le plus important, c'est cet état d'immobilité. Ma la cosa più importante è questo stato di immobilità. Donc en fait, ce processus est vivant. In effetti questo processo è vivente Il est tout le temps en évolution. ed è in evoluzione continua. Donc bien sûr, tous ces concepts comme les zones, la ligne médiane, Quindi tutti questi concetti come le zone, la linea mediana, l'entièreté, l'interezza, tout ça se développe et se transforme avec le temps parce que c'est quelque chose de vivant. tutto questo si sviluppa e si trasforma nel tempo perché è vivente. Mais le plus important, c'est que la biodynamie va être une interface avec la santé. Ma la cosa più importante è che la biodinamica è un'interfaccia con la salute. Donc cet apprentissage, il se fait aussi par rapport à l'expérience. Questo apprendimento avviene anche in relazione
all'esperienza, à ce que vous expérimentez et ce que vous intégrez. a quello che voi sperimentate e a quello che voi integrate. Donc, le plus grand principe, c'est l'autorégulation du corps. Il più grande principio è l'autoregolazione del corpo Ou le but. o lo scopo. Et finalement, la seule chose que vous avez à travailler pour être de plus en plus performant, c'est l'immobilité. E alla fine la cosa che voi dovete lavorare di più, su cui dovete lavorare di più per essere il più possibile performanti è l'immobilità. Donc, Gingelus parle de la mer autour de nous. Gingelus parla del mare intorno a noi, qui est bien plus profond, qui est bien plus grand qu'un simple silence. che diventa più profondo e più grande rispetto a un semplice silenzio. C'est un processus vivant È un processo vivente qui va créer un changement che crea un cambiamento où on devient entier, dove diventiamo interi, complet, completi, transparent. trasparenti. Et la synchronisation avec la santé E la sincronizzazione con la salute se fera par l'intermédiaire du stillness. arriverà e succederà con l'intermediazione della stillness. C'est une autre intelligence. È un'altra intelligenza. Elle crée la forme et la fonction. Che crea la forma e la funzione. Donc, j'ai déjà parlé du neutre du praticien. E ho già parlato del neutrale del praticante. Et donc, je ne reviens pas dessus, mais c'est aussi quelque chose qui va permettre de contacter l'immobilité. Quindi non ci torno sopra, ma è un qualcosa che permette l'immobilità. En fait, le plus important, ça va être la cohérence. In effetti, la cosa più importante è la coerenza. Parce que si la totalité est capable d'être en cohérence, Perché se la totalità è capace di essere in coerenza, toutes les molécules peuvent donc coopérer entre elles. e tutte le molecole possono operare insieme. Et c'est le système nerveux autonome qui va fabriquer la biochimie du corps pour régler aussi les difficultés du corps. Ed è il sistema autonomo che il va régler, Oui, il va créer, non, il va créer des substances biochimiques che crea la potenza biochimica pour régler les problèmes regolare, du corps. per regolare i problemi del corpo. Voilà, donc je vais m'arrêter là pour laisser un peu de place pour les questions.
E mi fermo qui per lasciare un po' di spazio alle domande. S'il y en a. Se ce ne sono. Vedo che c'è una mano alzata di Sara Capponi e una mano alzata di Giuseppina Massarelli. Ricordo a chi vuole parlare di togliere il muto al microfono. Io vorrei fare, diciamo, parlare di una mia esperienza. Je veux parler d'une expérience qu'elle a eue. In questi 2 mesi in cui non ho lavorato, anche se ho la fortuna di vivere in campagna, mi è mancato il lavoro con il mio ricevente. Al momento in cui io ho fatto la prima sessione, chiaramente con mascherina e quello che diciamo poteva essere il minimo indispensabile, io ho sperimentato una qualità di stillness davvero profonda. Era come hai detto tu, cioè già io mi ero trovata in questa situazione, ma è stato ancora di più. Mi sono sentita parte di quell'oceano e quell'oceano era dentro di me. Mi sono emozionata, cioè sono venute fuori delle lacrime durante il trattamento. E la persona che... Tu compris? Oui, oui. Ok. La persona che è tornata da me a distanza di 10 giorni mi ha detto che stava bene, era venuta solo per ringraziarmi. E quindi cioè, per me è stata davvero una bellissima esperienza. Questo. Grazie. C'est un très beau cadeau. È veramente un regalo molto bello. Ensuite, lorsque l'on contacte ces états particuliers de grâce, E quando contattiamo questo stato particolare di grazia, ensuite, il ne faut pas forcément chercher à les retrouver. poi non dobbiamo andare a cercarlo. Ça s'offre à nous. J'ai perdu toute la connexion. Je te vois plus, mais si tu peux répéter la dernière phrase. Ça s'offre à nous. C'est un cadeau. È un regalo per noi. Parce que c'est clair que le ralentissement planétaire È chiaro che il rallentamento planetario a modifié le rythme à l'échelle de la planète. ha modificato il ritmo nel pianeta. Donc, non seulement ça a modifié les fréquences vibratoires de la planète, E non ha modificato solo questo, le vibrazioni del pianeta, mais aussi de notre propre constitution. ma anche la nostra propria costituzione. Et c'est vrai que l'idée de ralentir, l'idée du ralentissement, È vero che l'idea del rallentamento, di rallentare, nous permet d'accéder à des qualités de stillness profond. vi permette di accedere a delle qualità di stillness profonde.
Teresa ringrazia. C'è una domanda di Sara Ok. Capponi. Ok. Posso leggerla? Va bene se la leggo in italiano o provo in francese? Nathalie capisce l'italiano, se non Ok. Oui, je comprends, oui. Oui, oui. Ok, allora, Sara chiede se puoi parlare ancora dell'uso della parola per creare la stillness. Dice se c'è differenza fra la parola scritta e la parola parlata. E chiede anche la poesia può venire da lì e può riportarci lì? Mhm. Alors là, il y a plusieurs questions dans la question. Qui ci sono più domande nella domanda. Alors, il y a une différence entre l'expérience vécue en direct C'è una differenza tra l'esperienza vissuta direttamente et lire un livre. e, Et lire un livre, par exemple. e leggere un libro, per esempio. C'est-à-dire que la biodynamie, la transmission, elle ne se fait pas par l'écriture. E questo vuol dire che la biodinamica e tutto l'apprendimento non si fa attraverso la scrittura, Puisque la transmission se fait par l'expérience. perché la trasmissione si fa attraverso l'esperienza. L'expérience que je vais vivre pendant que je suis en formation, L'esperienza che vivo mentre sono nella formazione mais surtout l'expérience que je vais vivre quand je vais être avec mes patients. ma soprattutto l'esperienza che vivo quando sono con il ricevente. Ça doit rester un enseignement de l'instant, mais un enseignement oral, en transmission directe. È un insegnamento orale in trasmissione diretta, sull'istante. Parce que lorsqu'on construit un langage écrit, on construit comment dire, un discours pour amener quelque chose. Perché quando costruiamo un linguaggio scritto, lo costruiamo per portare qualcosa. Alors que si on est dans l'enseignement oral, Invece quando siamo nell'insegnamento orale, il n'y a pas un objectif. non c'è un obiettivo, C'est le système qui va s'auto-développer à l'intérieur de soi. è il sistema che si sviluppa all'interno di se stesso Et qui va peut-être nous amener dans des endroits qu'on n'aurait pas pensé. e che ci porta in posti che noi magari non avremmo mai pensato. Il y a une différence entre... De toute façon, l'apprentissage se fait par l'expérience. Ça, c'est vraiment quelque chose de très important. L'apprendimento si fa attraverso l'esperienza, questo è molto importante. Alors, c'est vrai que dans la définition de l'ostéopathie, È vero che nella definizione dell'osteopatia on dit que l'ostéopathie est une philosophie, si dice che l'osteopatia è una filosofia, une science, una scienza, una scienza? oui, Una scienza et un art. e un'arte. Donc ça, c'est la définition de Andrew Taylor Still. Questa è la definizione di Andrew Taylor Still. Et pourquoi un art? E perché un'arte? Parce que le travail de l'ostéopathie va être basé sur la créativité. Perché il lavoro dell'osteopatia è basato sulla creatività, Sur la sensibilité, sulla sensibilità, sur la compassion et l'empathie. sulla compassione e l'empatia. L'ostéopathie est une science, L'osteopatia è una scienza, puisqu'il va y avoir des principes logiques basés sur l'anatomie, la physiologie, e quindi ci sono dei principi logici basati sull'anatomia e sulla fisiologia, sur l'embryologie. sull'embriologia, Et ça va être aussi une philosophie
e anche una filosofia. Puisqu'il va y avoir des principes de santé liés alla philosophie. Perché ci sono anche dei principi collegati alla filosofia di salute, collegati alla filosofia. Notamment au vitalisme. Notoriamente Au vitalisme, c'est un courant philosophique. Donc on voit ici qu'en fait, chaque praticien va exercer d'une façon différente en fonction de ce qu'il est. E vediamo bene qui che ogni praticante praticherà e imparerà in funzione di quello che lui è. Parce que c'est vraiment la créativité qui va faire... et c'est pour ça que la poésie, c'est un art, ou la musique. Ed è per questo che la poesia è un'arte, o la musica, perché è la creatività che fa. Parce que dans la poésie, finalement, c'est ce que j'ai dit en introduction, c'est l'interprétation et l'imagination que l'on va avoir des mots, ou la sonorité des mots. Perché nella poesia è lì che abbiamo l'immaginazione delle parole, la vibrazione. Est-ce que j'ai répondu? Ho risposto? Natalie domanda se ha risposto. Sì, grazie mille, risponde Sara in chat. Bene. Stanno scrivendo ringraziamenti e molto apprezzamento per l'esperienza che abbiamo fatto con te, Natalie. È stata molto gradita. Grazie, dice lei. Se posso vorrei sottolineare anche che non c'erano solo i concetti e le parole che hai trasmesso, ma hai trasmesso la quiete, la stillness anche energeticamente. Per questo ti ringrazio molto. De toute façon, l'apprentissage ne se fait pas par les mots. In ogni caso l'apprendimento non si fa attraverso le parole. Entre les mots. Anzi, tra le parole. Ok, ben, je Grazie, vous remercie. Hein. Je vous remercie Grazie. tous. Grazie, vi ringrazio tutti. Grazie Natalie. Grazie. Elisa, puoi ricordare quando è a Bologna Natalie in autunno? Allora sì, Natalie è a Bologna in autunno dal 19 al 22 novembre. 19 e 22 novembre. E ti ringraziamo tantissimo Natalie per questa tua lezione, per il tuo tempo. È stata veramente tanto apprezzata, è stato un piacere vederti in questo medium. Sicuramente è arrivata la qualità di quiete, che era l'intenzione di questo incontro, quindi grazie, grazie di cuore. E per tutti quanti vi ricordo che i nostri incontri continuano. Settimana prossima non sarà il sabato, perché Franklin non poteva incontrarci il sabato, sarà venerdì, venerdì prossimo alle 16. E, carissimi, ringrazio Ornella per aver tradotto anche, e Elisa e Aloca per aver tenuto le fila di questa chat. Un abbraccione a tutti quanti. Grazie Natalie ancora. Ciao Natalie, grazie. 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 Ciao. Togli il muto magari. Natalie. Ciao, grazie. Grazie.